Benedetta sei tu, figlia, davanti al Dio Altissimo, più di tutte le donne che vivono sulla terra, e benedetto il Signore Dio che ha creato il cielo e la terra e ti ha guidato a troncare la testa del capo dei nostri nemici. La misura alta della santità e la purezza degli ideali hanno oggi il loro fascino in quanto ci fanno vedere la perfezione. Anche il cuore pauroso ne è attratto, nonostante la scalata da affrontare. Mai misurare la perfezione sulle nostre forze, piuttosto fissiamo su di loro il nostro sguardo per ritrovare l'energia che ci farà superare con entusiasmo i limiti e i peccati. La santità e gli ideali eroici devono essere sempre le mete più alte ed elevate della nostra vita. Maria ci aiuti a vincere la paura, la rassegnazione di fronte alla fatica e alle prove della vita. Mamma Margherita ci illumini con il suo grande esempio di fortezza e di animo e solidarietà cristiana. Nell'epidemia di colera del 1854, anche Mamma Margherita dona una grande testimonianza di carità. I giovani si affidano a lei in caso di bisogno. Quando un infermo manca di lenzuola, di coperte o di camicia, i ragazzi corrono da Mamma Margherita e lei provvede alle necessità. In pochi giorni non si possiede più nulla all'infuori di ciò che si portava indosso o serviva per coprirsi a letto. Un giovane infermiere racconta a Mamma Margherita: c'è un povero malato che si agita in un misero giaciglio senza lenzuola. In ansia si trova solo una tovaglia da tavola, ma ecco che si presenta un altro giovane che chiede ancora qualche cosa. Margherita vola a prendere una tovaglia della mensa dell'altare, un amitto, un camice e con il permesso di Don Bosco dà anche quegli oggetti della chiesa. Senza saperlo, aveva realizzato ciò che secoli prima aveva scritto San Giovanni Crisostomo. Vuoi onorare il corpo di Cristo? Non permettere che sia oggetto di disprezzo nelle sue membra, cioè nei poveri privi di panni per coprirsi. Non onorarlo qui in chiesa con stoffe di seta, mentre fuori lo trascuri quando soffre per il freddo e la nudità. Colui che ha detto «questo è il mio corpo», confermando il fatto con la parola, ha detto anche «mi avete visto affamato e non mi avete dato da mangiare». E ogni volta che non avete fatto queste cose a uno dei più piccoli tra questi, non l'avete fatto neppure a me. Il corpo di Cristo che sta sull'altare non ha bisogno di mantelli, ma di anime pure, mentre quello che sta fuori ha bisogno di molta cura. Il colera, una conseguenza a cui si può prestare solo il cuore di una mamma. Don Bosco infatti accolse una ventina di orfani del colera e tra loro i due fratelli Enria. Uno di loro, Pietro, testimoniò di essere rimasto da allora sempre nell'oratorio, dove venne accolto con tanto amore. Guardando la madre di Don Bosco come fosse la loro, Mamma Margherita era segno vivo della maternità di Maria Santissima che si prende cura dei suoi figli. Impegno. Superiamo le paure e le resistenze che ci bloccano nell'amore verso il prossimo. O Maria Ausiliatrice, come il nostro padre Don Bosco fece con i ragazzi dell'oratorio di Valdocco in occasione del colera, anche noi, in un mondo colpito dall'epidemia del coronavirus, vogliamo come famiglia salesiana esprimere il nostro filiale affidamento al tuo cuore di madre. Consola gli ammalati e le loro famiglie. Sostiene i medici e gli operatori sanitari. Aiuta tutti i membri della società e i governanti. Accogli tutti coloro che sono morti a causa di questa epidemia. Soprattutto rinnova in ciascuno di noi e nelle nostre comunità e nelle nostre famiglie la fede
nel tuo Figlio Gesù, morto e risorto. Facendo nostre le parole di Don Bosco ti diciamo: O Maria, Vergine potente, tu grande illustre presidio della Chiesa, tu aiuto meraviglioso dei cristiani, tu terribile come esercito schierato a battaglia, tu sola hai distrutto ogni eresia in tutto il mondo. Tu nelle angustie, nelle lotte, nelle strettezze, difendici del nemico e nell'ora della morte accogli l'anima nostra in paradiso. Amen.